Di Gesualdo Bufalino, Oggi Duccelli Oggi Duccelli così spoglio il cielo, parla soltanto con voce di vento, soffio randagio di foglie infelici, forestiero lamento che mi cerca. Sei tu, non è già tardi per dischiudere come una volta il mio stipite freddo al tuo viso, che ad agio disimparo dai grandi occhi di cieca che precipita sempre più giù per una cruna grigia di caligine e sonno. Non rispondi, nemmeno sei quest'alito che torna a scompigliare inatteso lo sciame di percalli e di sciarpe e si scancella l'alterigia soave del tuo sangue in un velario di ruggine. Funebri esosi orpelli macchiano gli specchi. Così s'adempie il patto. Più nessuno saprà di te che era la luna, il lembo della tua veste verde e ne balzavi con la nuca di luce e il grembo tiepido, rapita al grido dei binari. Io solo resto per poco al tuo nome d'allora. Tu dormi, fioca isola di carne, nella terra nemica e non rammenti.